Ho rotto il tasto Bella vecchi rapoli, siamo i grass e siamo tornati con un nuovo episodio del rotto division Cazzo, ma che cosa? Siamo tornati con un nuovo giochino flash molto figo, molto tipo rage game Io farò tutto il video con gli occhiali perché così non vedrai le mie espressioni Dato che non possiamo giocare insieme, giochiamo tipo un po' per uno E cominciò io No, io voglio semplicemente vedere te che sbrocchi Ah, quindi gioco solo io Vai, gioca a te Questo ci ha morto tre volte su questo livello, tre volte Senza morire Vai, credibile, poi No, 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 va bene Ma sto a scherzare, gara Ok, occhio qua perché questi te rincorono, ste merdacce Oh, porca puttana Oddio mio Oh, un pro, un pro Eh, senta avvicini, è un pro un cazzo Olè Il camadosco Papo eccio Vai, vai, vai Olè Numero uno Eh, qua vai, comincia Eh, aspetta, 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 aspetta Mamma mia Lo supera, lo supera tutto, supera tutto Supera tutto Edibile Vai, vai, vai Ci siamo, ci siamo No, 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 no No, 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 no Aspetta, aspetta Porca puttana Ma io non la che è davvero wanted Di sera meccanica League of Legends Ci siamo Oh Passano il turno E vanno al turno successivo Ok, adesso però è il problema È un buon problema qua Perché tocca ma sta cosa Veloce, veloce Vai, vai, vai Eh, lei Catoia Tranquillo, tranquillo Stai tranquillo Stai tranquillo Che è? No, no, vabbè Qua mi sta a piappere culo Vai, spara, spara Spara questo Perché torni indietro? No, ma per come Spacchino Perché torna indietro? Perché devi aspettare Che si spegne Ma si è spinto E poi si riaccende Guarda, guarda No, non si è spinto Guarda, guarda, guarda la merda Ora si è spinto Ok Vai, corri, corri Corri come il vento del west Sei un coglione Mi fanno male le mani Perché non mi salta là? Fai il doppio salto Devi fare il doppio clic Capito? Aspetta Aspetta Vai, vai, vai Guardate la merda Vai, vai, vai Fai troppo tardi Vai Perché non mi salta lì sopra? Non mi ci va Vai, che buonissimo questo Scendi subito Sì Sali subito Ari, sali subito Vai, vai No Cazzo No Scusa ma è la mia unica fonte di antistress In quel momento Guarda Guarda Ho rotto il tasto Sei rotto il tasto Vabbè per fortuna era un tasto che non serviva un cazzo F14 Pudge su Pudge su Tanto sta continuando a morire lui Aspetta Fammi ripetere un po' Vedemelo quello lì quel cazzino Ok Ragazzi non è successo niente Vai, vai Ci siamo La testiera è ancora viva Non è normale Ancora No Sì Allie Va rotelli Mamma mia Di me La cosa di prima però più difficile Vai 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 Ma sta questo è poco easy Ma fa f***lo Ladies and gentlemen The best player of give up Che cazzo Mortacci su a questo carica oh che è frax Mamma mia Torna indietro Tranquillo Allora Vai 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 Sta fa male la mano Sei un coglione Sei un coglione lo so dire qualcosa Sei un coglione guarda pure un'altra volta Che cazzo La carica proprio Dai fuoco di merda dai Sbrigati Oh mio dio Corri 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 No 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 Salta No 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 Era fatta Si cazzo Si cazzo Vai E vabbè ma la sei strusso Scusa Tutto rosso Oh mio dio Eh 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 Ero lì eh Ero qui eh Ero lì eh Ero lì Ma che cazzo fai aspetti No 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 Oddio Stai fermo Cazzo Oddio le noce ronte Il ronte cerino Questa porta buona Questa porta buona La sento nelle vene La sento nelle vene La sento nelle vene ragazzi La sento C'è c'è lo sento dentro Lo sento dentro C'è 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 Dai veloce Si cazzo Vai vai come vuole Occhio Tranquilli Tranquilli Occhio Allora Occhio per occhio Pensiamo del finocchio E' fatta E' fatta E' fatta No Oh no non è vero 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 Non può essere vero Hai cacciato Non può essere vero Questa cosa come il co***o Non può essere vero Non è vero Non è vero Non è vero Non è vero Dai cazzo Dai cazzo Ebbene che io sapevo che lo piavi Non ce l'ho detto E' una gelovolta Porca puttana Due volte hai fiscato Mamma mia E comunque è diventato ossessivo compulsivo Aspetta aspetta Beh zitto Non vedete Ssss Ahahah Imparlare Occhio Ssss Ssss Cazzo Vai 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 Mò vuoi tu rinoceronti Vai vai Ci l'avevo fatta Mi sono nascosta di merda Ma tu ci sei ancora? Raga Pare un drogato Sarà nascosto Ci l'ho fatta Ma ti sei ancora? To catro Sarà nascosto Ahahahahah Uvvvvvvvvvvvvvvvvvedvvvverevvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvjjvvvvvvvvvvvmvvvvvvvv drillvvvvfvvvvvsvvv corevvvvvvnvvvvvvvv va Quello non lo volevo fare Allora ragazzi Dato che il video sta avvenendo veramente troppo lungo Sono tipo 40 minuti che stiamo registrando Siamo soltanto al 40% Non ce la facciamo a finirlo in un episodio Quindi ragazzi se volete un altro episodio di questo gioco Lasciate 5000 like E lo avrete E cercheremo di finirlo Anche se ci metteremo 4 ore per finire il restante 60% No ma più che altro io vorrei sapere Ma te lo salva? Non lo so Se devo iniziare da capo penso che non lo so Dateci un modo per ricominciare da dove vogliamo Insomma E niente ragazzi da Granasi è tutto Ciao